Musica Sono venuto a reclamare lo ius prime noctis. Come signore di queste terre benedirò questo matrimonio ospitando la novella sposa nel mio letto. Questa prima notte suggellerà la vostra unione. No, per Dio, non lo farete! È mio diritto di nobile, è un mio diritto! È mio diritto di nobile, è un mio diritto di nobile, è un mio diritto di nobile. Nobile, non lo farete sono pieno di nobile, è un proprietario di nobile, c'è se che è da��니. Grazie a tutti.